Questo è il backstage Lo sai che fuma più del tutto Stai arrivando lui con un zallone Fammi vedere con questo Gokan Non ti piace? Ma c'è un accento napoletanissimo Uno si aspetta lo svizzero Invece non ti piace Cioè veramente Kawaioso No, non ti capisci No, non ti capisci Ma questo non l'ho capito Non lo capire nessuno Dormi bene 3, 2, 1, vai Non ti capisci